Autunno Volando verso l'infinito Osservo il mondo rimpicciolire davanti ai miei occhi Com'è piccolo il mondo da quassù Gli uccelli mi volano a fianco Chiudo gli occhi Spalanco le labbra e... Anch'io sto volando Due grandi ali sulle mie spalle Che mi portano via, sempre più in alto Guardo giù e scorgo un lago Plano delicatamente sulle acque Raggiungo la riva E mi stendo sull'erba Chiudo gli occhi E sogno di essere sulle rive di un lago Circondata da soffice erba e tante margherite Apro gli occhi E le foglie degli alberi sono ingiallite Hanno iniziato la loro discesa verso la terra I fiori non ci sono più È arrivato l'autunno